In partenza c'è la rottura di Stylist Danny, si avvantaggia SoChic SoFont nei confronti di 7 colori jet che si getta di galoppo. L'errore di 7 colori, che era il contro favorito, e viene squalificato, pare di Stylist Danny. E così 15 per i primi 200 SoChic SoFont, avanti a Sharon Weyron, che è sceso subito in seconda posizione, e i primi 400 in 37, con Sex Bomb Ross che ha dovuto ripiegare in terza, avanti a Cesar Starlight, via via tutti gli altri. Molto sgranati per le rotture. Intanto i 600 tranquilli, 46 e 6 per SoChic SoFont, che Massimo Trevelin conduce al passaggio davanti alle tribune. Nella sua scia Sharon Weyron, poi Sex Bomb Ross. Se ne vanno i primi 800 di gala in 1-1 e 8, con 15 e 2 davanti alle tribune. Quarta posizione alla corda per Cesar Starlight. Cavalli sulla penultima piegata. Sempre leader SoChic SoFont nei confronti di Sharon Weyron, poi Sex Bomb Ross che accenna a muovere all'esterno. Chilometro in 1-17 e 2, con SoChic SoFont che prende vantaggio la femmina di Massimo Trevelin. A 500 dalla conclusione allunga, torna sotto Sex Bomb Ross. In seconda posizione segue Sharon Weyron, ora ultima curva con il nuovo allungo della battistrada, che prende vantaggio quattro lunghezze abbondanti su Sharon Weyron, che viene avvicinato ora da Sex Bomb Ross, che ha spostato. Completamento della piegata con SoChic SoFont in netta evidenza, frazione in 15 e 1. Ultimi 120 metri di gara con SoChic SoFont che si afferma nettamente la lotta per il secondo posto. Vede alle prese sul palo Sex Bomb Ross che piega probabilmente Sharon Weyron di precisione. 1-16 e 2, il raguaglio conclusivo, la vittoria per SoChic SoFont che si conferma femmina di grandi mezzi. Scende al comando, poi fa corsa praticamente per il proprio conto, Massimo Trevelin al successo. Il training è dello stesso Massimo Trevelin, scuderia, Pier e Roby.